Ok, eccoci qua di nuovo viaggiatori, sempre con Artifacts Omni. E allora, l'argomento di cui vorrei discutere e parlare con te adesso è un argomento che comunque per me è molto importante e porto molto spesso sul canale, che è il riciclo. Ok. Io utilizzo spesso, quando ovviamente riesco, materiali di riciclo per andare a realizzare le mie creazioni. Ok. Ovviamente lavorando nel settore della ristorazione ho accesso molto facilmente a tante cose che si possono utilizzare, ad esempio barattoli di vetro, tutta una serie di materiali. Però volevo comunque parlare di questo argomento con te, perché so che comunque è un argomento a cui tieni particolarmente anche te, quindi mi piacerebbe che mi parlassi anche tu, cioè ci parlassi anche tu del riciclo, di quanto magari secondo te è importante. Bisogna tentare di capire da che punto ci stiamo avvicinando al riciclo, cioè se stiamo parlando del riciclo fisico dei materiali è strettamente fondamentale, cioè non possiamo assolutamente farne a meno, dobbiamo imparare a gestire meglio le nostre risorse, almeno nel mio modo di vedere, e abbiamo bisogno di imparare anche nuovi metodi, nuovi modi di andare a, non dico per forza riciclare, ma quantomeno riutilizzare. Pienamente d'accordo. Se stiamo parlando della prospettiva puramente magica, quindi immagino quella per cui tu mi hai chiamato, e la magia più tradizionale italiana, gitana, francese, indubbiamente sono andate a utilizzare il riciclo per tutto il loro corso di essere, fino al punto in cui oggi è ben più importante, dico per dire, il tuo portacandele ereditato piuttosto che anche per una questione di tradizione. Sì. Dopodiché però qui io sto per aprire 1000 parentesi, quindi dimmi quelle che ti interessano di più, perché non voglio attaccare già sto per attaccare il duro, non vorrei attaccarlo più duro del dovuto. Ok. Quindi cosa interessa di più? Allora, molte volte, faccio l'esempio, tendiamo a buttare delle cose che però potenzialmente possono essere riutilizzate semplicemente modificandole per altri scopi. Posso portare alcuni esempi che ho portato sul canale. Ad esempio, una persona che conosco aveva una serie di acchiappasogni che però erano rotti o danneggiati. Invece di buttare quegli acchiappasogni, io semplicemente ho smontato i vari pezzi e poi li ho riutilizzati per altre creazioni, quindi le piume, le perline, ma come ad esempio ti dicevo i barattoli di vetro dei sughi possono tranquillamente diventare, come abbiamo visto nel canale, delle lanterne per le festività. Assolutamente. Se stiamo facendo un discorso che parte dal prodotto commerciale e diventa invece mezzo spirituale, assolutamente sì. Ok. Non c'è mai problema, a patto che si proceda con il percorso di innanzitutto pulizia fisica
e poi con un percorso di pulizia spirituale che è generalmente molto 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 semplice, dalla più banale delle fumigazioni fino alla più complessa ritualizzazione di un processo di purificazione che ovviamente non consiglio al neofita. No. Assolutamente. Perché è impossibile? No. Semplicemente perché richiede tantissimo lavoro che evidentemente non è adatto a chi non è un pizzichino addetto ai lavori. Serve di essere super addetto ai lavori? No, è una cosa che si impara nel corso di qualche anno, però non è una cosa che consiglio di fare al punto zero. Utilizzate un sistema semplice oppure vi andate a rivolgere a un professionista. Perfetto. Punto a capo. Se stiamo parlando di cose che devono venire di cose semplici che devono venire utilizzate a scopo, non voglio dire rituale, però quantomeno spirituale, metafisico, ognuno poi va a utilizzare i suoi termini in funzione di quello che vuole esprimere. Io vorrei che rimanesse più naturale possibile, certo, perché comunque noi siamo in realtà sempre stati molto vicini, non noi come persone, noi come specie. Siamo sempre stati molto vicini alla nostra spiritualità, quindi dobbiamo anche in qualche modo rispettare una tradizione, ma qui eventualmente ci arriviamo dopo. E quando parleremo di corrispondenze, che non credo sia questo il caso di, ma parlando di riciclo, è legittimo riciclare se stiamo parlando di magia anche allo scopo spirituale? Questa è la domanda? Assolutamente sì. Poi ci sono delle eccezioni che non sono semplicissime da riciclare e ci arriviamo tra poco, ma in generale assolutamente sì, nel 90% dei casi. Il riciclo è importante a prescindere? Facciamo finta che non sia una domanda nel contesto in cui me l'hai fatto tu adesso. Cioè, quanto è importante il riciclo? È fondamentale. Già. Mi viene però da pensare, da come mi stai raccontando il modo in cui anche imposti certi progetti, che non sia solo riciclo, ma anche riuso. Sì, certo, assolutamente. Quindi dobbiamo mettere all'interno delle possibilità, all'interno dell'equazione anche il riuso. Cioè, per come la vedo io e per come lo racconto io quando faccio video, per me è dare una nuova vita, un nuovo scopo a un oggetto che altrimenti magari andava buttato. Quindi modificarlo, trasformarlo per dargli una nuova vita, per dargli un nuovo intento, un nuovo scopo. Questo è come vedo io quando vado a riutilizzare e a riciclare dei materiali che magari per tanti, passami il termine, sono scarto, e basta semplicemente veramente dare giusto un'occhiata e trovare un modo per... ho portato un altro esempio nel canale
dei gusci delle ostriche e dei gusci delle cozze. Mhm. Cioè, quante volte magari mangiando, come dicevo a loro, un piatto di spaghetti allo scoglio, uno prende e poi butta i gusci, butta. Mhm. Lì basterebbe semplicemente, come ho fatto, ripulirli e poi tranquillamente andarci poi a creare un gioiello. Cioè, quello è dare una nuova vita, secondo me, a un determinato materiale, a un determinato oggetto. Parte 1. Assolutamente sì. Parte 2. Idea geniale. Grazie. Nel senso che non ti sei fermata all'apparenza del momento, ti sei spinta un po' oltre, cioè nell'istante in cui stavi ragionando verso quello che volevi fare, verso, diciamo anche in modo brutale, quello che volevi ottenere, Mhm. hai trovato un modo per utilizzare un mezzo che altrimenti sarebbe andato scartato. Parte 3. Sì, se stiamo parlando di tradizioni magiche, soprattutto di tradizioni magiche povere, come tutte quelle che derivano dall'Europa fino a che non è arrivato il Rinascimento, dove quelli come me, come te, hanno iniziato a lavorare alle grandi corti, eccetera, e quindi poi principi di alchimia e anche un po' questi cavoli, non perché siano errati, quanto perché ovviamente sono figli di una scuola estremamente più ricca, Certo. quindi in che senso ha parlarne adesso in questa sede delle leggende della pietra filosofale, oltre che non No. finiremmo più, No. ma non è questo il punto. Sì, ha perfettamente senso. Il riciclo è tutto, il riutilizzo è tutto. Potete andare a utilizzare questi mezzi, questi materiali, questi alle volte anche, perché no, escamotage per riuscire a recuperare qualcosa che sembrava uno scarto, ma per cui invece voi potreste avere un utilizzo. Sì, assolutamente. Non solo è importante, ma è bellissimo ed è molto tradizionale, perché dalle nostre nonne, dalle nostre madri, dalle nostre bisnonne, dalle nostre trisnonne, sì, sappiamo perfettamente Non si butta che, via niente. ad esempio, uno c'è, Non si butta via niente. 2, bisogna imparare a applicare quale che sia la tecnica, che non deve essere la mia. Dio ce ne scampi e calamaretti. Non deve essere la mia. Chi se ne frega che sia la mia. Però se la tecnica che avete in mano non si adatta alle cose che potete utilizzare per applicarla, dovreste trovare un'altra tecnica. La mia è una tecnica povera? Possibile. Che io trovo più tradizionale l'utilizzo di una giara, di un barattolo, di una candela, di una... Sì, poi personalmente è più a portata di tutti. al di fuori del fatto che sia alla portata di tutti, ma come, parlando soltanto di ragionamento logico, come è possibile che sia arrivata a noi in momenti di così grande povertà, se questa tecnica non è possibile utilizzarla in modo povero? Cioè è ossimorico, Sì. non può essere vero contemporaneamente che lo può fare solo chi ha le disponibilità
ed è arrivato esclusivamente o quasi in modo familiare. C'è una contraddizione di fondo. A me dispiace anche rompere le scatole su questa cosa, però non torna. Sì. Non tornerebbe. No. Se così fosse, non tornerebbe. Dall'altra parte viene naturalmente da dirti: il riciclo dei materiali è importante. Sì, non è fondamentale, nel senso che nessuno ti può vietare di acquisire dei materiali per fare quello che davvero ti interessa, o se davvero ti interessa di farlo proprio in quel modo lì. Certo, assolutamente. D'altra parte, se la tua domanda non fosse esclusivamente nel mondo della magia, ti direi: il riciclo dei materiali è importante e fondamentale. Cioè, se c'è una cosa che ci può salvare un minimo di vita, quella. Sì. Però non sto parlando espressamente del nostro mondo, del come. È importante farlo, sì, possiamo farlo sempre no. Però contemporaneamente dovremmo provarci. Sì. Anche perché, ripeto, ci sono moltissime cose che io mi sono resa conto dal momento in cui ho iniziato a affrontare il discorso riciclo per il canale. Mi sono resa conto che veramente tantissime cose si possono cambiare, modificare per riutilizzarle in altri modi. Cioè, me ne sono resa conto, e una volta entrata in questo mondo, cioè, io lo vorrei far vedere, ma è troppo incasinato per farlo vedere ai nostri amici viaggiatori, ma no, poi per senso caso. Il mobile creativo, dal momento in cui ho iniziato a approcciarmi al discorso riciclo, è veramente pieno di roba che altrimenti sarebbe stata buttata, proprio perché vuoi, anche perché comunque, e poi magari dopo ti porrò più là una domanda anche su quello, ma vuoi perché la mia immaginazione comunque corre parecchio in ogni cosa, letteralmente. Sì, in ogni cosa letteralmente ci si può trovare il modo di dargli una nuova vita, cioè qualunque passami il termine scarto, anche se odio usare questa parola, ma è il modo migliore per spiegarla. Cioè si può veramente. Vorrei che tu lo facessi questo esempio, cioè in modo da. No, sembra che. Cioè, di la verità, cioè racconta quello che ti è successo. È come quante volte magari si buttano i gusci delle uova, e tu stesso mi hai raccontato prima che aprissi il canale che ci si può fare le candele per lo stara, oppure ci si possono fare delle polveri cioè, e comunque magari quello per altri è un materiale di scarto, ma lì si può dare una nuova vita. Non lo so, un altro esempio che mi viene in mente, ad esempio il sale nero che viene fatto con il sale e il carbone. Nessuno andrebbe mai a pensare che il carbone, che normalmente comunque viene utilizzato per i camini, nel senso per l'accensione comunque, si possa utilizzare in un altro modo. Quello lo si impara dalla propria tradizione, oppure lo si impara da studenti anche di un'altra tradizione, anche di derivazioni culturali differenti, poi magari provando a utilizzarlo invece ci sono risultati e quindi finisce così. Però e uno si ritrova a ritrovarsi, perdonate la ripetizione, si
si ritrova a utilizzare un mezzo con cui semplicemente si è trovato bene. Ma io banalmente, se vi siete interessati all'argomento, vi posso dire che quando lei è andata al mare gli ho chiesto un po' di sabbia, perché per me è un elemento assolutamente fondamentale della mia pratica. Adesso vi assicuro che se c'è qualcosa di economico È proprio la sabbia. è proprio la sabbia. Se ne possono comprare quintali per relativamente pochi denari. Che tra l'altro, ora mi aggancio al discorso della sabbia che hai fatto adesso. Ma no, io non sto tentando di togliere valore a quello che mi hai portato. No, assolutamente. Tutto No. il contrario, sto dicendo che nell'istante in cui lei mi ha chiesto che cosa ti serve, cioè di che cosa hai bisogno, il mio primo pensiero è stato quello. Giusto o sbagliato, torniamo nel discorso Di prima. di quello che probabilmente sarà finito nella parte che abbiamo spezzato prima. Nella parte 1, sì. Probabilmente quello è il problema, cioè ora forse non si ricollegano per chi non ha visto la prima parte, sì. del video. In caso andatela a vedere per magari gli capire, gli lascio la scheda del video. Però quello che stavo tentando di comunicare è che non è che non avessi altre idee nella vita, è che veramente per me era più comodo quell'elemento, quel materiale, chiamiamolo come vuoi, lì, quel materiale così semplice. Esistono sabbie al mondo più pregiate delle altre, certo, ma questo lo si può fare su qualunque cosa. È impossibile andare a determinare qual è la sabbia più pregiata del mondo per lo stesso principio dei diamanti di cui abbiamo parlato prima, sì. O prima, dipende se esce tutto insieme. Però qual è il quadro più bello del mondo? Adesso tu ne dici uno e dico un altro, esatto. È normale. Esatto. Quindi qual è la sabbia più pregiata del mondo? E questo porta tutto al punto zero. Ma poi agganciandomi al discorso della sabbia che facevi te, tra l'altro fu uno dei video che feci quando ero al mare. La sabbia, io con la sabbia ci feci un gioiello mettendola semplicemente all'interno di un barattolino di vetro. Una collana, cioè semplice, ma che comunque potesse essere anche, nel mio caso, un ricordo del posto di dove sono andata. E lì, capito? C'è una cosa che magari per altri, che per altri è normale, ok? Che comunque è sabbia. Ma altre persone, tipo me o comunque soprattutto chi comunque ha un canale creativo, ci può vedere invece qualcos'altro. E lì, cioè, non fermarsi all'apparenza, ecco, dell'oggetto del materiale che abbiamo in questione, ma tentare di vedere cosa c'è dietro. Come dicevi te nella prima parte, degli scultori che già vedono la scultura prima ancora di realizzarla nel marmo. È lo stesso principio praticamente, solo apportato in un altro contesto. Assolutamente, ma è proprio uno dei motivi per cui ho tentato di portare questo esempio, un po' per una questione personale di come lavoro io, in modo da non andare a raccontare fregnate. Certo. Dall'altra parte, dato che stavamo parlando di riutilizzo, riciclo, per andare a parlare di materiali che sono
almeno a mia memoria virtualmente alla portata di tutti, Certo. perché non credo che adesso se uno tira fuori un pizzico di sabbia dalla spiaggia Sì. esplodono le No. spiagge, non credo. No. Quindi ora va bene tutto che è territorio pubblico, però parliamone anche seriamente. E dall'altra parte per una questione di riciclo, perché quando uno poi impara anche a andare a prendere le cose dal territorio in modo ovviamente legale, perché mai mi permetterei di consigliare di, impara anche a rispettarlo questo territorio e quindi non si mette più nella posizione di vado a fare una passeggiata al bosco, vado a fare una passeggiata al fiume a cercarmi, dico per dire una cosa a caso, sassi particolari, Sì. oppure conchiglie con una certa forma, oppure non so, magari qualcuno ama mangiare carne, pesce, pescare, va a pescare, ma comunque si comporta in un altro modo. Con rispetto. Quindi non è una questione che riguarda espressamente la questione magica. No. Cioè è una cosa che dovrebbe esistere a monte. A prescindere, certo. Non so se sono riuscito a esprimerla correttamente. Pienamente. È in particolar modo più importante nell'arte magica se, volendo andare ad utilizzare quei materiali, ti trovi nella condizione in cui o tu con il tuo cattivo comportamento li hai inquinati o qualcun altro con il suo cattivo comportamento li ha inquinati e comunque se ne vanno a pagare le conseguenze. Certo. Quindi è importante il riciclo sì a livello totale, ma anche nell'arte magica e se ne pagano le conseguenze, certo sì. Assolutamente. Poi ovviamente se pensate che a noi piaccia raccogliere le bottiglie di plastica e arriva ai fiumi, siete fuori strada, sì. non è il nostro hobby, noi eravamo lì per un altro motivo. Certo. Ora poi infatti diciamo lo spoiler un pochino, ma anche per darti, visto che ci siamo agganciati al discorso passeggiate eccetera, poi magari nella prossima parte poi parleremo anche dei materiali naturali, quindi questo te lo spoilerò un attimino e lo spoilerò anche a loro, perché comunque si aggancia, l'abbiamo visto che si aggancia forse comunque al discorso di riciclo. Facciamo tutto un discorso a parte. Sì, certo, no, infatti faremo, faremo, era solo per fare un piccolo spoiler a loro di quello che succederà. Non perché so che tipo di sicuro posso. Sì, certo, però era, visto che comunque ovviamente poi andremo a parlare di plastiche, le robe. Certo, però era ovviamente, essendo uscito comunque il discorso, perché hai nominato appunto le passeggiate, la sabbia, per favore ragazzi, che è materiale naturale, comunque lo tendo a utilizzarla all'interno del canale, era per fare uno spoiler. Comunque sarebbe, si dice, vabbè. Tendo a fare uno spoiler, quindi cos'è naturale? Parleremo anche di quello poi dopo. Però ritorniamo comunque quindi al discorso del riciclo, quindi l'argomento di questa parte di video. E quindi sono pienamente d'accordo ovviamente con quello che hai detto, perché comunque sia il rispetto dell'ambiente è una cosa secondo me comunque fondamentale, sia per chi come noi è un praticante, se no non stai. Esatto, sia per chi come noi è un praticante, ma anche, come dicevi te, dovrebbe essere una cosa per tutti, cioè di tutti questa cosa, non solo per chi pratica o per chi fa creazioni. Sì, anche sotto gli occhi. Certo. Sì, fortunatamente ora comunque credo c'è più sensibilizzazione ora a questo argomento, quello sì.
Quello Forse sì. non me ne rendo conto io, però io credo che sia sotto gli occhi di tutti Certo. che Che è importante. c'è qual quadra che Sì, conta. direi proprio di sì. Sì, vi prego, cioè Sì, è un po' fondamentale. se è una cosa che vi sfugge, il pianeta che sta male, per favore rivalutate, cioè state un pochino più in campana. Non è opinabile. Come faccio a spiegarlo in modo... Ok, facciamo un po' di sano terrorismo psicologico. Quando hanno costruito l'orologio della fine del mondo e stanno dicendo ok, tra X anni la vita nel mondo sta per finire, è falso, è assolutamente falso. Gli scarafaggi vivono tranquillamente anche in un olocausto termonucleare. Noi stiamo per morire. Non sottovalutate quello che vi ha detto mia sorella adesso, perché ne pagherete le conseguenze voi? No. I vostri figli? Forse no. I vostri nipoti? Probabilmente sì. State attenti. Non è uno scherzo, cioè se lei ha tirato fuori il tema non è perché aveva voglia di moralizzarvi. No. È perché dovreste stare in guardia. E io, se fossi al posto vostro, l'ascolterei. Poi capisco che è un argomento, cioè io l'ho tirato fuori comunque in un contesto creativo, ma è per farvi capire che in ogni contesto si può apportare del riciclo, anche quello creativo, quello magico, come diceva prima Artifex Omni. Sì, ma non nessuno. Esatto. E questo è il problema. Esatto. Ci sono molti Stiamo modi parlando di fare di riciclo. E mi dispiace se ti ho interrotto. Se stiamo parlando di ma a me tanto... No, non si può parlare più in questo modo. No, esatto. È finito il tempo delle mele e chi vuol capire la citazione la capirà. Cioè, letteralmente io lo vedo ora, cioè porto l'esempio del mio lavoro perché è quello che ho più sott'occhio, cioè lavorando nella ristorazione, ed è un lavoro che comunque hai fatto anche te, l'hai visto quanta roba viene buttata nel mondo nel settore ristorativo. Ci mancherebbe. Latte, barattoli di vetro, bottiglie di vetro, cioè viene veramente buttata tanta roba. Se quella roba comunque viene anche in qualche modo comunque trasformata e riutilizzata e si può evitare, è una buona cosa personalmente. Ora io ho portato l'argomento, cioè il contesto ristorativo, perché lavoro in quel contesto lì e quindi è quello che vedo tutti i giorni. Ogni minuscolo miglioramento, per piccolo che sia, vi garantisco che serve. Come dici sempre te, si inizia a pulire il giardino di casa, no? E poi mano a mano inizi a pulire il giardino di casa tua, perché se lo facessero tutti il mondo sarebbe un posto più pulito. Ma ancora prima di questo, perché se fosse questo il ragionamento che possiamo fare qui e adesso, togli la magia. Sì. Da domani ognuno pulisce il quadrato di casa, il quadrato di giardino di fronte al suo.
senza distinzioni, bisogna far così. Il mondo sarebbe un posto più pulito, fine. Sì. E questo è il punto. Quindi non si parla di qualcosa di auspicabile. E qui vorrei rispondere in termini assoluti alla tua domanda sul riciclo. Non stiamo parlando di qualcosa che sarebbe bello fare. Stiamo parlando di qualcosa di cui c'è assolutamente bisogno.